Vai via, vai via, fatti gli affari tuoi Due squat, due shoulder plank, due piegamenti braccia larghe, due merca push-up Facile, ha ragione Bergeletta, è molto più facile Ora tutto quattro, quattro jumping jack, quattro squat, quattro shoulder, quattro piegamenti, quattro merca In posizione Tre, due, uno, vai Io non ti porto a sharp Terzo minuto, tutto sei Sei jumping jack, sei squat, sei shoulder plank, sei piegamenti braccia larghe, sei American Cercate di respirare profondamente così portatevi la polvere per favore E' importante, respiri profondi e lunghi Questo è il colpo della frigo che trascina i piedi, cazzo di anziana di merda Tre, due, uno, vai Guarda, guarda che se trascina i piedi fa la sabbia Bastarda che non sono i piedi lì Anche all'indietro, i talloni Vai la porra, il tuore Vuoi dire sei ogni volta? Non so che fare Tutto 8, ultimo minuto 8 jumping jack 8 squat 8 shoulder plank 8 piegamenti braccio larghe 8 American Sono già morti, non lo sanno La pizzetta dice i tumori sulla schiena 3, 2, 1, vai! Il goto delle gambe negli squat, che cosa ridicola! Grazie mille! Grazie.